Mi sento un genero Ehi Puma, ma che bello quel gatto Gigante Ragazzuoli, mi ha reagito alle Clasher Non so se lo conoscete, però Non mi ha detto se sono qualitoso o no Ha detto che si aspettava di meglio Però poi si è distratto E non mi ha detto se sono qualitoso E io ci sono rimasto male E quindi non faccio più video, ciao Oggi l'obiettivo è far cadere il rebaichino Non vuoi prima fare switch Prima che spacco il freno Vai switch, switch Bello Dai, era quasi venuto Switch, switch E non entriamo nella zona VIP Oh piano che la mia bici non è comoda Oggi Marco ha fatto esplodere la batteria Come si chiama la tua amante? Eh, Rocky Rider Ah, è vero, Rocky È un maschio Rocky, Rocky si chiama Che gambe Ma perché è pieno di ca... Mi stavo per fare i side Un giorno organizziamo un raduno di bici Siamo pronti per lo switch Eh? MD, buona spesa Italia Ragazzoli, Rebechino, Rebechino Senti? Grazie, cos'è a destra? Oh, oh A parte che... Ora è dritto Così si swerva Sì che non è buona Madosca Ho piegato un botto, Fra Ah, sono stanco Oh, guarda Ehi, sexy bot Oh Ehi, amori Carini Ma come fa a riuscire a saltare con... Ma si ribaltano Stai fermo Lo so, così Così Oh, più o meno Marco Ha sgommato la gomma Hai preso le palle? Ragazzi Non so Con 701 Naturalmente i miei video sono troppo corti Naturalmente è sfinito Spazio SD Naturalmente tra un po' arriveranno video un po' più lunghi Ciao Punto esclamativo Grazie per la visione